Da poco terminate le registrazioni delle spiritose. Devo dire che quest'anno a Cook 40 mi sto divertendo molto perché mettere le mani in pasta, raccontare dei prodotti, far vedere come si conservano, veramente mi diverte da morire. E poi ho realizzato anche delle conserve un po' atipiche, che ne so, delle marmellate particolari, pachino e vaniglia, frutti di bosco e cioccolato e ancora tante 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 altre cose che non vi voglio svelare, però tutte conserve molto interessanti. Le spiritose, sono allegre, sono simpatiche e sono anche buone. Devo dire che sono molto buone perché sono tutte conserve che io sperimento con i miei nipoti, con Stefano e Giulia. Con Giulia in particolare perché è più grande, mi aiuta e quindi di conseguenza assaggia e mi dice nonna va bene così, nonna meno zucchero, nonna meno cioccolato, nonna così, nonna così e devo dire insomma che mi dà una bella mano. La conserva è un atto d'amore, è una gentilezza del cuore, dico io, una gentilezza che si regala, un pensiero per farsi ricordare. Quindi seguitemi con le spiritose di Nonna Angelica, Rai 2, Cook 40, ogni sabato alle ore 12 con Flavio Montrucchio. E vi raccomando di seguire anche il secondo spazio che è dedicato al prodotto tipico della regione, perché sapete che quest'anno cuciniamo in base alle regioni. Quindi io vi parlo su ogni regione, vi racconto del prodotto tipico e la mia amica Manuela Scatena vi parla dei vitigni. Quindi è molto molto interessante quello che faccio quest'anno. Ancora ciao e seguitemi, ripeto, Rai 2, Cook 40, ore 12, sabato. Ciao amici miei, ciao!